Va bene, ma le sorprese non finiscono qua perché c'è una colonna sonora che vi riguarda. Ma le sorprese non finiscono qua perché c'è una colonna. No ma sono del tuo paese, ma davvero bravi, bravissimi. Ma non è bravissimo. Somma stasera ti ho fatto vivere delle emozioni Giuseppe. Non mi posso lamentare. Non ti puoi lamentare. Ma già non mi lamentavo. Eh, cioè voglio dire.